Pera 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 Esercizio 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 Affamato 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 Ragazzo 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 Blu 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 Correre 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 Impaurito Suono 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 Libro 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 Pera Pera Esercizio Esercizio Affamato Affamato Ragazzo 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 Blu Blu Correre Correre Stagione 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 Impaurito Impaurito Suono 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 Libro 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 Fretta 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 Bagnato Bagnato Dito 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 Taglia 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 mangiare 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 centro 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 tavolo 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 casa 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 pianta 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 simpatico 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 Fretta Fretta Bagnato Bagnato Dito Dito Taglia Taglia Mangiare Mangiare Centro Centro Tavolo Tavolo Casa Casa Pianta Pianta Simpatico Simpatico Cena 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 Giovane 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 Stato Pagare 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 Cielo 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 Pioggia Carne Pilota Cena Quanto Quanto Pagare Cielo Cielo Famiglia Famiglia Pioggia Pioggia Carne Carne Pilota Pilota Mettere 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 Berretto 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 Cordero Capelli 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 perdere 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 vapore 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 piano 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 mese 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 Sole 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 Nascondere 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 Aeroporto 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 Mettere Mettere Berretto Berretto Capelli Capelli Perdere Perdere Vapore Vapore Piano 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 Mese Mese Sole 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 Nascondere Nascondere Aeroporto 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 Godere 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 Vedere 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 Mucca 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 Cervo Cervo Cerbo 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 Conoscere Lavaggio Lavaggio Gettare Godere Godere Molti Molte Vedere Vedere Mucca Mucca Questo Questo Cervo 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 Inverno Inverno Conoscere Conoscere lavaggio lavaggio stretto o ovest o ovest piacere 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 polizia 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 pochi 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 madre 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 medico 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 portare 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 isola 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 una volta una volta una volta una volta una volta stretto o ovest o ovest piacere piacere polizia pochi pochi madre madre medico medico portare portare isola isola una volta una volta pulito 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 aiuto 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 grazie grazie te ma tu linha la Arancia Insegnare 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 Festa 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 Vicino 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 Burro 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 Fragola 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 Pulito Pulito Aiuto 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 Grazie Grazie Bacchette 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 Arancia Arancia Insegnare Insegnare Festa Festa Vicino Vicino Burro Fragola Cucina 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 Stasera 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 Scatola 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 Cittadina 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 Combattimento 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 Domanda Domanda So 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 Ora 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 Città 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 Posto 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 Cucina Cucina Stasera Stasera Scatola Scatola Città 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 Dina Combattimento Combattimento Domanda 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 So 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 Ora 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 Città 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 cavallo sapone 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 albero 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 piazza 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 presto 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 età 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 alto svegliare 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 grasso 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 gamba gamba cavallo cavallo sapone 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 albero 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 piazza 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 presto presto età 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 alto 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 svegliare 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 grasso grasso marmiera cugino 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 donna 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 cassitta cassitta tanto tanto negozio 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 tra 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 pollo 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 diapositiva ragazza ragazza genitore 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 cugino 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 donna donna cassetta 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 tanto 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 negozio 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 tra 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 pollo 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 genitore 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 servizio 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 Deve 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 Sedia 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 Capitale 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 Arrabbiato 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 Sicuro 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 Vecchio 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 Poco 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 Cantare Cantare Figlio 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 Deve Leciones Meglio Deve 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 Sevia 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 Capitale Arrabbiato Sicuro Vecchio Vecchio Poco Poco Cantare Cantare Figlio Figlio Frutta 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 O O O O Sorpresa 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 Grido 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 Le Linea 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 Bisogno. Fra. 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 Riso. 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 Villaggio. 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 Spiacente. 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 Frutta. Frutta. O. O. Sorpresa. Sorpresa. Grido. Grido. Linea. Linea. Bisogno. Bisogno. Fra. Fra. Riso. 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 Villaggio. Villaggio. Spiacente. Spiacente. Sabbia. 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 Scusa. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Strano. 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 Bella. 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 Stupido. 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 Lei. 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 Gruppo. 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 Pieno. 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 Viaggio. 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 Sabbia. Sabbia. scusa scusa la neve la neve strano strano bella bella stupido stupido lei lei gruppo gruppo pieno pieno viaggio viaggio vincere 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 morto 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 presto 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 ranzo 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 come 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 benvenuto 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 Foglia Collo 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 Ciao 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 Vincere Vincere Morto Presto Razzo Razzo Fortunato Fortunato Come Come Benvenuto Benvenuto Foglia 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 Collo Collo Ciao Ciao Ghiaccio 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 Uso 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 Leggere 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 Rifiuto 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 Padre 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 Cane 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 Mossa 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 Manifesto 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 Ghiaccio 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 Uso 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 Rifiuto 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 Mossa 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 Manifesto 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 Morbido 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 Metropolitano Metropolitano Metropolitana Metropolitana Luminosa? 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 Biblioteca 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Sciopero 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 Appartamento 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 Hotel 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 Arcobaleno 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 stanco stanco morbido morbido metropolitana metropolitana luminosa biblioteca prima colazione sciopero appartamento appartamento hotel hotel arcobaleno arcobaleno come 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 calendario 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 Nonna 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 Oggi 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 Nord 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 Pelloncino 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 Presente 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Maniglia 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 L'agro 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 Come Come Calendario Calendario Nonna Nonna Oggi Oggi Nord Nord Palloncino Palloncino Presente Presente Tempo meteorologico Tempo meteorologico Maniglia Maniglia Lago Lago Dipingere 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 Sotto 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 Memorizzare Memorizzare Bocca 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 Domani Domani Classe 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 Danza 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 Marrone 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 Cancello. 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 Dipingere. Dipingere. Sotto. Sotto. Memorizzare. Memorizzare. Bocca. Bocca. Domani. Domani. Classe. Classe. Danza. Danza. Marrone. Marrone. Bere. Bere. Cancello. Cancello. Pesante. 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 Guarda. Guarda. guarda guarda delfino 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 dire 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 scarba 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 stesso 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 tamburo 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 sposare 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 uva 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 hanatra hanatra pesante pesante guarda uva ur 66 uva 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 Stesso. Stesso. Tamburo. Tamburo. Sposare. Sposare. Uva. Uva. Hanegra. Hanegra. Trova. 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 Sia. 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 Patata. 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 Sia. Veloce. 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 i soldi sale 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 pusto sedere pusto sedere pusto sedere nazione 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 latte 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 giù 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 trova trova sia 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 patata patata veloce veloce i soldi i soldi i soldi sale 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 pusto sedere pusto sedere pusto sedere pusto sedere nazione nazione latte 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 giù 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 orecchio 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 Cappello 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 Guidare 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 Pezzo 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 Gonna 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 Moneta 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 Argento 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 Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Abiti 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 Eccellente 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 Orecchio Orecchio Cappello Cappello Guidare Guidare Pezzo Pezzo Gonna Gonna Moneta Moneta Argento Argento Gruppo musicale Gruppo musicale Abiti Abiti Eccellente Eccellente Lento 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 Seguire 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 Nuovo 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 Raccogliere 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 Problema Bicchiere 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 Lieto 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 Strada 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 Lento Lento Seguire Seguire Prima Prima Nuovo Nuovo Zio Zio Raccogliere Raccogliere Problema Problema Bicchiere Bicchiere Lieto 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 Strada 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 autunno sera tazza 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 dare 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 scorso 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 grande camera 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 labbro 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 dimmigondern obrigado sera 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 tazza tazza dare dare scorso scorso grande grande camera camera labbro labbro carta carta caffè caffè in giro in giro in giro in giro mano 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 tutti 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 legna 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 tulipano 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 nota prendere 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 le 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 giusto? braccio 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 notte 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 in giro in giro mano mano tutti tutti legna legna tulipano tulipano nota nota prendere prendere giusto giusto braccio braccio notte notte tirare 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 pecore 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 inizio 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 tiro inizio tiro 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 camion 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 crescere corpo corpo Tempio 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 Telefono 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Tirare Tirare Pecora Pecora Inizio Inizio Tiro Tiro Camion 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 Crescere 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 Corpo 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 Tempio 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 Telefono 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 Azienda Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Inchiostro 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 Basso Perno Sinistra Introdurre Erba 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 Acquistare Acquistare Facile Basso Basso Perno Perno Sinistra Sinistra Introdurre Introdurre Erba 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 Estate Acquistare Acquistare Dopo Pulsante Pulsante Rosso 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 Giungla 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 Bastone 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 Di Difficile Difficile Di difficile nave trascorrere trascorrere cuore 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 dopo dopo pulsante pulsante rosso rosso giungla parola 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 bastone bastone difficile difficile nave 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 trascorrere cuore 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 sedersi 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 giorno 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 paghimento Parimento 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 Lontano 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 Passaggio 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 Pensare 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 Passo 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 Calcio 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 Dovere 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 Che cosa Sedersi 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 Lontano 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 Passaggio Passaggio Pensare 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 Passo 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 Che cosa Che cosa Escursioni Escursioni a piedi Piace Lavoro Soffitto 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Penna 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 Pasto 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 Corso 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 stella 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 la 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 escursioni a piedi escursioni a piedi piace piace lavoro lavoro soffitto soffitto tubo flessibile tubo flessibile penna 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 pasto pasto corso corso stella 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 la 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 partire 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 sillabare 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 dimenticare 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 adesso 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 perdere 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 sentire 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 io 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 nero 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 bambola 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 Partire Partire Sillabare Sillabare Dimenticare Dimenticare Altro Altro Adesso Adesso Perdere Perdere Sentire Sentire Io Io Nero Nero Bambola Bambola Crema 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 Sillare Sillare Sì, noi, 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 ginocchio, ginocchio, ginocchio. Il prossimo, il prossimo, il prossimo, il prossimo, visita, visita. Visita, visita. Cartello. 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 Cestino. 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 Infermiera. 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 Crema. Crema. Squillare. Squillare. Sì. Sì. Noi. Noi. Ginocchio. Ginocchio. Il prossimo. Il prossimo. Visita. Visita. Il prossimo. Il prossimo. cartello cestino cestino infermiera infermiera insalata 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 dio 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 scimmia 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 hamburger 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 in ritardo in ritardo in ritardo In ritardo Giallo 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 Gusto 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 Lampada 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 Ala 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 Insalata Insalata Dio Scimmia Scimmia Uovo Hamburger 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 In ritardo In ritardo Giallo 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 Gusto Gusto Lampada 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 Malato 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 Vivere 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 Sognare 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 Amico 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 Morire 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 Bianca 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 Superiore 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 I I I I I I I I toccare venire buco malato vivere vivere sognare sognare amico amico morire morire bianca bianca superiore superiore toccare toccare venire venire buco buco caramella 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 saltare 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 cibo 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 al di sopra di al di sopra di ogni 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 viso Viso. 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 Arrè. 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 Ottenere. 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 Sì. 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 Diventare. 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 Caramella. Caramella. Saltare. Saltare. Cibo. Cibo. Al di sopra di. Al di sopra di. Ogni. Ogni. Viso. Viso. Arrè. Arrè. Sì. Ottenere. Ottenere. Sì. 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 Diventare. Diventare. Volontà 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 Modo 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 Scalata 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 Lettera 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 Costruire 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 Ricco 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 Compagna Compagna di classe Catturare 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 Televisione televisione foglio volontà modo scalata lettera lettera costruire ricco compagna di classe compagna di classe catturare catturare televisione foglio foglio ombrallo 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 figlie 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 uomo mai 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 verde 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 parete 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 caldo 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 tè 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 GIOCARE PARLARE TELECAMERA TELECAMERA DIVERTIMENTO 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 CHITARRA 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 CHIUSO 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 VELOCITA' VELOCITA' VESTITO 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 SEMPRE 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 TENDA TENDA SIGNORA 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 TELECAMERA TELECAMERA DIVERTIMENTO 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 attraversare velocità velocità vestito vestito sempre sempre tenda tenda signora signora due volte due volte due volte due volte riposo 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 sorella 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 contento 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 vero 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 dritto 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 cert positively turns oportunità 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 opportunità opportunità forma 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 Pino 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 Due volte Due volte Riposo Riposo Sorella Sorella Contento Contento Vero Vero Dritto Dritto Dollaro Dollaro Opportunità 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 Forma Forma Pino Pino Povero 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 Menzogna Menzogna Raccontare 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 Parco Parco Finestra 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 Persone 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 Centinaio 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 Destra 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 Mercato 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 Maglione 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 Povero povero menzugna menzugna raccontare raccontare parco parco finestra persone centinaio centinaio destra destra mercato mercato maglione maglione perra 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 mille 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 Standards perpm out permettere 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 lezione lezione violino violino male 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 fiore fiore sala sala per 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 mille mille melone melone permettere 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 fa fa lezione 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 fiore sala al alcuni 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 bicicletta bicicletta in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità luna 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 capitano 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 pomodoro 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 ascolta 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 рын anestesi compani lupti lezione e e fri profondità comodoro la al alcuna Luna Essere Astuccio Capitano Capitano Fratello Fratello Pomodoro Pomodoro Ascolta Ascolta Bene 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 Terra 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 Campo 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 Forchetta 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 Contare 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 Ristorante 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 milione odore odore spesso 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 bene bene terra terra campo campo forchetta forchetta contare contare ristorante ristorante giocattolo giocattolo milione milione odore odore spesso spesso olio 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 diario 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 chiamata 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 torta torta spingere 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 rotolo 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 Aspettare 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 Piangere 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 Stampare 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 Primavera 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 Olio Olio Diario Diario Chiamata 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 Torta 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 Spingere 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 Rotolo Rotolo Aspettare Fare вмitere Tipo Primavera Freddo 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 Signore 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 Pronto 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 Stufa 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 Può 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 Dizionario Ieri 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 Lotto Lotto Attraverso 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 occupato freddo signore pronto stufa può può dizionario ieri ieri lotto lotto attraverso attraverso occupato occupato cucchiaio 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 scrivania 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 pastello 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 pagano vendere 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 calcino calcino Calzino Calzino Francobollo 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 Pattinare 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 Vacanza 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 Tubo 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 Conservare Cucchiaio Cucchiaio Scrivonia Scrivonia Pastello Pastello Vendere Vendere Calzino Calzino Francobollo Francobollo Pattinare Pattinare Vacanza Vacanza Tubo Tubo Conservare Conservare Bandiera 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 Indietro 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 Solito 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 Silenzioso Silenzioso Punto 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 Storia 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 Montagne Montagna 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 Cucinare Bandiera Indietro Solito Silenzioso Punto Storia Storia Risposta Risposta Montagna Montagna Quando Quando Cucinare Cucinare Biglietto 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 Pazzo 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 Piede Piede Perché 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 Alluno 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 Comporre Comporre Ripetere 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 Candela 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 camminare il giro il giro il giro il giro biglietto biglietto pazzo pazzo piede piede perché perché all'uno all'uno comporre comporre ripetere ripetere candela candela camminare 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 il giro il giro campana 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 modello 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 Poi, pomeriggio, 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 cura, cura, cura. Cura, metro, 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 copertina, copertina. Copertina, copertina. Ancora. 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 Gomna per cancellare. Gomma per cancellare Cappotto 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 Campana Modello Poi Pomeriggio Cura Cura Metro Metro Copertina Copertina Ancora Ancora Gomma per cancellare Gomma per cancellare Cappotto Cappotto Elenco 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 Doccia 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 Gatto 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 Gesso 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 Debole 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 Cravatta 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 Naso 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 Volere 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 Gioco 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 Regina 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 Elenco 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 Doccia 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 Gatto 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 Gesso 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 Debole Debole Cravatta Impiro Gesso Travatta Gesso recovering volere gioco regina angolo pantaloni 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 chiedere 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato dormire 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal stazione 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 pericoloso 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 potrebbe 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 qualunque qualunque angolo pantaloni pantaloni chiedere a buon mercato dormire a partire dal a partire dal stazione pericoloso pericoloso potrebbe potrebbe qualunque qualunque pericoloso pericoloso Lato Lato Fare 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 Guerra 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 Borsa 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 Fino A Fino Fino A Fino A Acqua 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 Matita Taglio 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 E E E E E E Esempio E E E Lato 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 Fare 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 E E E E E E E E E Borsa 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 Fino A Fino A Acqua Acqua Matita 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 Taglio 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 E E E Spesso Teto Tito Titto Tito Titto Titto Ritorno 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 notare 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 luce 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 fiume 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 interruttore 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 spazio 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 ma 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 tetto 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 ritorno ritorno notare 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 luce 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 fiume fiume luce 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 paio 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 in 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 ma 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 metà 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 dove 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 nastro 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 cerchio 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 piatto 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 triste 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 zucchero zucchero se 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 rosa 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 cerchio piatto triste triste zucchero zucchero sì rosa rosa riempire riempire fumo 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 vento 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 giro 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 squadra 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 avere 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 banana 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 Giardino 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 Eccitare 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 Scemo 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 Lui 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 Fumo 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 Vento Vento Giro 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 Squadra Squadra Avere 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 Banana Banana Uttima Giardino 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 Eccitare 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 Lui Lui Fatto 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 Eccitare Quale Quale Speranza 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 Pane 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 Forte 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 Sporco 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 ators parking Autobus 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 Animale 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 Bruciare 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 Magro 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 Fatto Fatto Quale Quale Speranza Speranza Pane Pane Forte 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 Sporco Sporco Autobus Autobus Animale Animale Sporco Bruciare Bruciare Magro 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 Settimana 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 Provare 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 Palla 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 Perdono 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 Via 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 Fissare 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 Disco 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 Atto Indirizzo Settimana Settimana Provare Provare Palla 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 Perdono Perdono Via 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 Fissare Fissare Disco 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 Atto Atto Chi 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 Indirizzo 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 Battere Battere Mondo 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 Punto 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 Restare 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 Con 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 Asciutto Asciutto Barca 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 Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Oro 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 Battere Battere Mondo Mondo Tempo Tempo Punto Punto Restare Restare Con Con Asciutto Asciutto Barca Barca Dietro A Dietro A Oro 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 Molto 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 APERTO SBAGLIATO SBAGLIATO PURE PURE VOLARE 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 UFFICIO LARGO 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 MOLTO MOLTO APERTO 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 SBAGLIATO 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 PURE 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 TU OROLOGO OROLOGO LARGO RUMORE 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 UFFICIO UFFICIO LARGO LARGO TIGRE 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 Bagno Bagno Copia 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 Pranzo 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 Uccidere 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 Formaggio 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 Pace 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 Succo Tigre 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 Sud Sud Condurre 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 Bagno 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 Dipurre Pace Ave Copia Pranzo Pranzo Uccidere Uccidere Formaggio Formaggio Pace Pace Succo Succo Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Dente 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 Capo Nome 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 collina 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 posta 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 disegnare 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 solo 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 mattina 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 colore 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 dente dente capo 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 nome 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 collina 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 posta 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 colore disegnare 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 solo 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 matt mattina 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 colore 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 IMPORTA IMMAGINE IMMAGINE DAVANTI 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 PESCE PESCE INCONTRARE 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 BUIO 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 IMPARARE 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 Motore Fermare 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 Lungo Lungo Importa Importa Immagine Davanti Davanti Pesce Pesce Incontrare Incontrare Buio Buio Imparare Imparare Motore Motore Fermare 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 Fresco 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 Quello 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 Odiare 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 Di colpire, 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 modificare, modificare. Accanto, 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 specchio, specchio. Specchio, specchio. Spiagge, spiagge. Spiagge, spiagge. Fresco, fresco. Quello, quello. Spazzola. Spazzola. Odiare. Odiare. Di. Di. Colpire. Colpire. Modificare. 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 Accanto. Accanto. Specchio. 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 Orso. Aereo. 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 Minuto. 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 Scuola. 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 In Italia. MRIrivo. Arrivo. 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 Addio. Addio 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 Notizia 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 Chiesa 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 Orso Aereo Aereo Meravigliarsi Meravigliarsi Minuto Minuto Leone Leone Scuola Scuola Arrivo Arrivo Addio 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 Notizia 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 Chiesa Chiesa Marzo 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 Porta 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 Occhio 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 Data Data Vuoto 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 Nonna Pagina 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 Ponte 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 Tavola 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 Bellissimo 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 Marzo Marzo Porta Porta Occhio Occhio Data Data Vuoto Vuoto Ponte Ponte Tavola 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 Mela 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 Compleanno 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 Cosa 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 Fino Fino Cosa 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 Scrivi Assetato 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 Mare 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 Mela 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 Cosa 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 Mare Cosa Mare Mare Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorridere Grigio Grigio Ridere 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 Gratuito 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 Aderire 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 Fuoco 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 Tasca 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 Inviare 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 Musica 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 Ciotola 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Grigio Ridere Ridere Gratuito Gratuito Adelire Adelire Fuoco Fuoco Tasca Tasca Inviare Inviare Musica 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 Ciotola Ciotola Ospedale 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 Nube Nube Verdura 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 Uccello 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 Trenue Bottiglia Treeno Bottiglia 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 Fine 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 Turno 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 Studia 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 Accadere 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 Ospedale Ospedale Nube Nube Verdura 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 Uccello Uccello Treno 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 Bottiglia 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 Fine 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 Terno Terno Stare Hans dell'Empע cadere su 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 dolce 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 nel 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 chiave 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 est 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 la minestra la minestra maiale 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 piccolo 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 pietra su su dolce nel nel chiave chiave est est genere genere la minestra la minestra maiale maiale piccolo piccolo pietra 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 o rompere o rompere o rompere o rompere coltello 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 corto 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 numero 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 così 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 indossare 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 camicia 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 banca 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 mostrare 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 righello rompere coltello coltello corto numero numero così così indossare indossare camicia banca banca mostrare mostrare righello righello amore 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 qui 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 famoso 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 supra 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 taxi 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 aria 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 gallina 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 Dispessore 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 Bambino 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 Pratica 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 Amore Amore Qui Qui Famoso Famoso Sopra Sopra Taxi Taxi Aria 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 Gallina Gallina Dispessore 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 capire panchina panchina le scale letto letto hanno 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 ricorda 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 tempesta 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 appena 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 mezzo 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 abbastanza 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 capire capire panchina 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 le scale le scale le scale le scale le scale le scale hanno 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 le scale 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 mezzo mezzo abbastanza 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 le scale le scale le scale le scale